NERONE! NERONE! Senti, che vuoi tu non mi disturbare? Usami NERONE, è arrivata tua madre Sì, dall'altro mondo No, da questo ci deve essere stato il contratempo, è tu che ti aspetta Ma allora viva Sì E di che umore? È fuori di sé, voleva venire qui, Seneca l'ha fermata Evviva, portiamo via gli animali, via Vattene via gli animali, pappeo Vattene via Che c'è ora? È arrivata mia madre, vattene via, vattene via, via Esci con tutti gli animali, fate presto voi Vattene via Ma non sono mica un animale io Ma che ne so, chi sa? Chi sei? Fuori dai piedi, esci! Perché non mi presenti a tua madre? Ma che sei matta? Quella è gelosa! Sperisci, sperisci! Imperatore, il padre della patria, ha paura della mamma! Non ti fa perdere tempo, che non ti dà il filo! Ma insomma, chi sono io? Ogni volta che arriva tua madre, mi cacci fuori dal letto! Non fai a matta! Altre volte mi hai perfino chiuso in cantina! Insomma! Portalo via! Vai, vai, vai! Vabbè in camera tua, chiudi sempre! Riccone, ma che padre della patria? Tu sei il cocco di mamma! Vabbè, vabbè, non mi provocare! Oh, Giove! Sta arrivando mia madre! Vabbè, vabbè! Vabbè, vabbè! Vabbè, sta arrivando mia madre! Sta arrivando mia madre! Seneca, Seneca, non farmi perdere la pazienza! Sono tutte scuse! Tu non vuoi che io parli con mio figlio? Agrippina, ma come puoi dubitare? Ah, perché dubbio? Questo malefico tarlo che può corrompere le amicizie le più profonde, le più sacre! Ma dove è andata? Chi? Agrippina! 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 Ah, i senatori, vero? Nerone! Nerone! Chi è? Oh! Mamma, che piacere rivederti! Come stai? Guarda lì! Guarda lì! Hai messo la pancia! Guarda gli occhi! Che hanno? Delvizioso! Vediamo la lingua! Oh, che novità! La barba! Ti piace? Me la sono fatta crescere come nonno, mamma! Sto bene! I senatori profumano, eh! Come, mamma? Dov'è quella donna? Che donna? Ma perché non mi sei venuta più a trovare? Mamma! Io mi arrabbio, ecco! Non si chiama per caso Poppea Sabina? Chi è Poppea Sabina, mamma? Io non la conosco! E allora vedi se conosci queste... Le vivele! Mamma! Aiuto! Aiuto, mamma! Dove l'hai trovate? Ah, dove le trovo sempre, dentro al mio letto! Tre questo mese! Accidenti! Meno male che te ne sei accorta, mamma! Sì! E ho anche trovato lo schiavo che ce le ha messe! L'hai fatto uccidere! No! L'ho solo torturato, finché non ha confessato che gliel'avevi ordinato tu! Io non so niente, mamma! Vieni qui! Nerone! Vieni qui! Nerone! Guardami un po'! Qui, negli occhi! Nerone, guardami negli occhi! Negli occhi! Era uno scherzo, mamma! Che bello scherzo! Tu devi smetterla di mettermi le vipere nel letto! E chi è che ti mette contro di me? Sì! Perciò, e chi è che ti mette contro di me?